Santi! Non sai che gioia sia per me conoscerti. Lo stesso vale per me. Questa è... Hai davvero una splendida casa. In realtà ne ho altre due in città. Un buon investimento. Ragazzi, qui siete benvenuti anche quando sono fuori città a fare business. È bello rivederti. Il sentimento è molto reciproco. Felix. Ok. Lasciateci soli. Ragazzi, posso prenderla alla lontana, fare un lungo discorso, tagliare corto e arrivare a sodo. Santi. Non ci piove se è una star. Voglio esserci quando decollerai. Ho già aiutato molti emergenti. Non ho mai sbagliato un colpo e tu non sarai l'eccezione alla regola. Ti do un po' di contanti. Diciamo... Tre. Quattrocentomila. Quattrocentomila. Ti faccio conoscere i miei contatti allo studio dei prodotti. Tu fai delle canzoni pazzesche e tutti noi diventeremo molto ricchi insieme. Lo so, sembra folle, ma... Guardati intorno. È tutto molto semplice quando sei con me. Cosa ne dici? Ci stai? Ci stai?